Volevo chiederti, ritorniamo, non la facciamo lunga con gli animali perché oramai conosciamo... A proposito, aspetta, aspettate che io direi ho scoperto un'altra cosa. Se non sbaglio, tu hai fatto anche una disciplina sportiva a Cattivella. Ha fatto boxe! No, c'è una palestra di boxe proprio qui dietro, l'hai fatta qui. Sì, qua dietro. Sì, qua dietro. Andiamo a prendere un paio di guantoni così... Tu saresti utile, vieni con noi alle Iene, fai la tua figura e poi due cazzottoni non ce l'aspettano da te, no? E ti pareva. Cioè, non ce l'aspettano, guarda lei, ta, tu! E li butti giù, bello. Una bella idea, una bella idea. Sogno nel cassetto, Ilaria. Ce l'ha. Non smettere di sognare. Bellissimo. Non smettere di sognare. Grazie. Allora adesso non sognare, stai sveglia. Alessandro sei pronto? Facciamo sentire il pezzo. Ah già, c'è la sarabanda musicale, un punto in più nella classifica Mistro Kit, se è indorino. Attenzione, vai Alessandro. Non c'è l'altra bocchetta. Così la donna cannone... Basta così, grazie. Ragazzi, riusciamo a scegliere tutte le canzoni. Da dove la prendiamo tanto dice... C'è poco da fare. Vabbè perché siamo buoni. Dai, cos'è? La donna cannone. La canta? Luca Carbone. Sì, buonasera. Scandalo, scandalo. Non abbiamo capito, non ha capito nessuno. Nessuno. Non ha capito. Non ho sentito. No, no. Non ha capito nulla. Non ho sentito. Non ti ho detto io. Ah, c'è un trabocchetto. Tu dai fatti informazioni. Ma scusa. No, no. È l'emozione. L'aiuto è che se urliamo un altro po', il cantante in questione ci sente dalla sua casa di spello. De Gregori. De Gregori. De Gregori. Allora, sì, facciamo tutto. Che è il nome dell'artista e che cosa canta? La donna cannone di Gregori. Sì. Perfetto, grande. Un altro punto in più. Grazie, Ilaria. Grazie. Ilaria, noi le facciamo annunciare il gruppo. Mentre scendiamo. No, no. La lasciamo solo sul palco, mi sembra brutto? No, allora no. Dai, accompagniamola giù. Allora. Ilaria, questi ragazzi giovani, giovanissimi, che arrivano tutti da Gualdo Cantaneo, sono i Rainbow in the Dark. Olè. Vai ragazzi. Quattro brani anche per loro. Ragazzi, annunciate i pezzi che fate, ok? Quattro successi senza alcuna interruzione. È defeating. Mirage. L'accusa. Guardare. Ok. Dim quienes ha pattern. I want to break free I want to break free I want to break free from your lies Your self said that it's fine I don't need you I got to break free God knows You God knows I want to break free I've fallen in love I've fallen in love For the first time Really sure I call me for real But I've fallen in love You God knows You God knows I've fallen in love The dream of all this room Yeah I care you love, you babe You love to what you do And I got to be strong And I won't catch the dawn Oh, I want to be free Oh, I want to be free All they want to break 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 free Grazie.